di guido gozzano la differenza penso e ripenso che mai pensa loca gracidante alla riva del canale pare felice al vespero invernale protende il collo giubilando roca salta starnazza si rituffa gioca né certo sogna ad essere mortale né certo sogna il prossimo natale nell'armi corruscanti della cuoca o papera mia candida sorella tu insegni che la morte non esiste solo si muore da che s'è pensato ma tu non pensi la tua sorte è bella che l'esser cucinato non è triste triste è il pensare d'esser cucinato